Ah, stagliate i lì Stagliate i lì L'è dazu la Cammà! We'll shake your baby now Shake your baby Push the shout Shake your baby No! No! Non è così eh! Shake your baby Push the shout Foot! Quista e ciao Piegati Se non lo chiedi Ah Ah Puoi scendere la pepe Puoi scendere la pepe Quista e ciao Puoi quista e ciao No, senza voi No, senza voi Non dovete ripetere Ma non dovete ripetere Ma che è lui, cazzo, non ti prema Non dovete ripetere la pepe Se siete dei coglioni Puoi scendere ciao Adesso? Puoi scendere ciao Grazie, grazie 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 Non glielo spesso, grandissimo Fabio, grandissimo. Corriera, per favore. E niente, quando possiamo dire, noi tre andiamo a fare l'amore. Speriamo anche noi. Ciao! Ciao! Citrio Vico!